Cantiamo al Signore, al figlio di Davide, e entriamo a Gerusalemme, seguiamo il nostro Re. O Santa Città di Dio, accogli il tuo Salvatore, ti dono la vera pace, ti guido la libertà. Cantiamo al Signore, al figlio di Davide, e entriamo a Gerusalemme, seguiamo il nostro Re. La grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre, la comunione dello Spirito Santo sia con tutti voi. Fratelli e sorelle, fin dall'inizio della Quaresima abbiamo cominciato a preparare i nostri cuori attraverso la penitenza e le opere di carità. Oggi siamo qui ragunati affinché con tutta la Chiesa possiamo essere introdotti al mistero pasquale del Signore nostro Gesù Cristo, il quale per dare reale compimento alla propria passione e risurrezione, entrò nella sua città, Gerusalemme. Seguiamo perciò il Signore facendo memoria del suo ingresso svitico con fede e devozione, affinché, resi partecipi per grazia del mistero della croce, possiamo aver parte alla risurrezione e alla vita eterna. Preghiamo. Dio Onnipotente ed Eterno, benedici questi rami di olivo e concedi a noi, tuoi fedeli, che seguiamo esultanti Cristo, nostro Re e Signore, di giungere con Lui alla Gerusalemme del Cielo e di vivere regna nei secoli dei secoli. Imitiamo, fratelli e sorelle, le polle che acclamavano Gesù e procediamo in pace. Nel nome di Cristo, Amen. Rosana, Rosana, Rosana da Missio, Rosana, Rosana, Rosana da Missio, «Gloria, gloria, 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 gloriaynn E te, ti piacciono il tuo amore, come i modi del cuore.